Comandate, via libera! Ciao! Questa devo servire dopo! No! E poi da questa faccia di strunze che proprio mi persegui! Ciao, ciao! A te ti piace l'Italia? Sì! Che ti piace? Gigi da letto! Guardi questa! Questa è la radio nostra! Ma vai a cagare, va! Ragazzi, veloci! Non ci ho ragionato il cazzo!